Il rifugio più amato da escursionisti e alpinisti è però il Franchetti, inaugurato nel 1962 dalla sezione di Roma del CAI, nel Vallone delle Cornacchie, il profondo solco roccioso che separa i due corni. Molti visitatori del Gran Sasso salgono quassù in giornata. Altri vi trascorrono una notte per ammirare l'alba sulla parete est del Corno Piccolo. Altri ancora partono verso le pareti e le cime. Vuoi un po' di caffè tu? No, grazie. In una splendida mattina di sole, tre alpinisti partono dal rifugio Franchetti per un'arrampicata sulle pareti del Corno Piccolo, la più bella vetta rocciosa dell'Abruzzo. Una cordata formata da un romano, un abruzzese e un marchigiano è un buon modo per ricordare la storia dell'alpinismo sul Gran Sasso, dove personaggi provenienti dalle tre regioni si sono alternati nell'aprire centinaia di itinerari. Oggi gli alpinisti sono impegnati sulla via di Federico De Luca, un itinerario di sesto grado tracciato nel 1980 da due guide alpine abruzzesi, sulla grande placca compatta del Monolito, la struttura rocciosa più celebre di questa magnifica montagna. A permettere di assicurarsi, oltre ai chiodi piantati nelle fessure della roccia, sono cordini agganciati a buchi naturali o spuntoni e dadi metallici incastrati nelle fenditure più larghe. In tutte le vie tracciate sul monolito, le difficoltà maggiori sono offerte da una fascia di rocce verticali o strapiombanti che taglia a metà altezza la parete. Oggi, sulle vie più difficili del Gran Sasso, la difficoltà raggiunge l'ottavo grado. La magnifica roccia del Corno Piccolo consente un'entusiasmante danza verticale. Dai punti di sosta, lo sguardo scende in verticale verso i compagni di cordata, oltre i quali appaiono i massi del Vallone delle Cornacchie e il sentiero che sale al rifugio. Dalla terrazza del Franchetti non c'è bisogno di un binocolo per scoprire gli alpinisti nel cuore della parete verticale. Nell'ultima parte della via, la roccia diventa meno ripida, gli appigli sono più numerosi e l'arrampicata in direzione della cima diventa più veloce. Molla tutto!